Ciao, sono Nadia Forte, fisioterapista ed esperta nella cura del mal di schiena, autrice del libro Schiena Forte. Oggi ho deciso di mettere a tua disposizione un mio corso avanzato incentrato solo ed esclusivamente sulla cervicalgia, quindi cause più comuni di cervicalgia, anche quelle che non ti aspetti, e soprattutto come poter risolvere il proprio problema. Siccome il corso è piuttosto lungo, ho deciso di suddividerlo in diversi contributi, in cui parlerò delle 3 criticità che solitamente affrontano le persone con cervicalgia, vi presenterò dei casi studio, quindi persone che hanno una cervicalgia associata ad una causa che non si aspettano affatto. Quando vi parlo di cervicalgia e gastrite, vi si accende qualche lampadina? Oppure no? Parleremo proprio di questo. E infine, nell'ultimo video, vi svelerò i 4 passi per potervi liberare di questo odiatissimo problema. Quindi questo potrebbe essere il primo video o il secondo e il terzo di questa serie. Quindi se vi trovate in questa seconda condizione potete andare a rivedere i video precedenti sul mio canale YouTube. Se questo è il primo video e non siete iscritti al mio canale, ovviamente vi consiglio di iscrivervi e attivare la campanella, così vi arriveranno le notifiche. Un abbraccio e buona visione! Passiamo al caso clinico numero 4, cervicalgia. Ho scritto solo cervicalgia, ma questo invece è il caso della nostra amica Lia, è molto complesso. Allora, Lia aveva anzi cervicalgia, cefalea, dolore al viso, quindi amici che avete dolori alla faccia, ascoltatemi bene. Acufene, amici dell'acufene, so che tra voi ce ne sono tanti, e un'informazione importante, la nostra Lia soffre di bruxismo. Che cos'è il bruxismo? Chi ne soffre lo sa, è quando digrigna i denti, soprattutto di notte, ma in realtà in alcuni casi può avvenire anche di giorno, oppure i serratori, cioè quelli che serrano fortemente la mandibola. Bene, che cosa c'entra tutto questo con l'IA e come abbiamo risolto il suo problema? Bene, allora siamo partiti dal fatto che Lia è venuta da me e lamentava soprattutto il dolore al collo e questo mal di testa. Da tanto tempo soffriva anche di dolori facciali, non sempre, quindi un dolore ad un emilato in particolare del viso, aveva l'acufene, un po' ce l'ha ancora, devo essere sincera, e però questa cosa in realtà all'inizio non me ne aveva nemmeno parlata, non me ne aveva nemmeno parlato perché ce l'aveva da così tanto tempo che ormai aveva rinunciato a risolvere questo problema, ormai faceva parte di lei in un certo senso. E poi tra le varie domande che le ho fatto ho scoperto che lei soffriva di bruxismo. E quindi andiamo a parlare di un'altra eh, zona importante che può essere collegata con la nostra cervicalgia e quindi di conseguenza i problemi a livello dell'articolazione temporomandibolare e quindi a quell'articolazione fra l'osso della mandibola e l'osso temporale. Allora, cerchiamo di capire. Il problema è che Lia bruxa e quindi digrigna fortemente questi denti per stress, perché magari ha una malocclusione e quindi l'arcata dentaria superiore non è perfettamente simmetrica a quella inferiore. Per X motivi può succedere questa cosa. Soffre di bruxismo. Nel momento in cui si bruxa si vanno a contrarre tutti i muscoli del volto, tutti i muscoli mimici. A livello del viso c'è il muscolo più potente di tutto il nostro corpo, che è il muscolo massetere. Quando questo muscolo che sta proprio alla base della nostra mandibola, quando questo muscolo si contrae, altro che mal di schiena, dà dei dolori a livello del viso molto importanti. Ovviamente poi questi muscoli sono innervati dal nervo faciale, dal trigemino e quindi si può creare un'irritazione anche a livello di questi nervi ed ecco che
bruxismo e quindi il digrignamento dei denti può avere una diciamo può avere una ricaduta sulla contrazione dei muscoli mimici e quindi di conseguenza sui dolori al viso. Che cosa c'entra però questo con la mia cervicalgia? Ovviamente i muscoli del viso sono strettamente collegati ai muscoli del collo, cioè stiamo lì, la connessione anatomica è strettissima. Quindi chiunque soffra di bruxismo e di problemi di malocclusione alla temporomandibolare ha sempre, sempre, sempre contrazione muscolari anche al collo. Ovviamente questi muscoli che sono contratti vanno ad inserirsi anche a livello dell'occipite, che come vi ho detto prima è l'osso posteriore del cranio, e quindi dà anche mal di testa. Ma so che fino a qui ci siete arrivati. Però giustamente Christian mi dice: ma che c'entra il bruxismo con l'acufene? E c'entra e come? Allora, innanzitutto l'acufene che cos'è? È un fischio che noi sentiamo all'interno dell'orecchio. All'interno dell'orecchio abbiamo il canale uditivo e abbiamo l'orecchio medio, all'interno del quale abbiamo tutte le varie strutture predisposte all'ascolto, all'udito. Questo canale uditivo dove è scavato? È scavato all'interno dell'osso temporale, ok? E la nostra articolazione mandibolare da che cosa è formata? Dall'osso temporale e dalla mandibola. Quello che voglio dirvi è che l'articolazione temporomandibolare e il canale uditivo sono delle strutture che sono assolutamente connesse, cioè stanno proprio vicine. Adesso ve lo faccio vedere. No, penso che ve lo faccia vedere in un'altra slide più avanti, poi l'andremo a rivedere, ma l'articolazione temporomandibolare è strettamente collegata al canale uditivo e se c'è un'infiammazione, se c'è un irrigidimento della capsula articolare che avvolge il condilo della mandibola e di conseguenza l'osso temporale, si crea di riflesso un'infiammazione anche a livello del canale uditivo e quindi di conseguenza si può avere un'acufene. Molto, molto spesso si ha un'acufene a causa di problemi dell'articolazione temporomandibolare. Quindi nel momento in cui voi soffrite di questo problema si deve assolutamente andare ad indagare a livello dell'articolazione. Ok? E quindi questo è quello che vi ho raccontato fino ad adesso e quindi come il coinvolgimento del canale uditivo a causa della vicinanza dell'articolazione temporomandibolare può causare questa cosa. Quindi che cosa facciamo in questo caso? Ci sono diverse cose da fare. La prima cosa è andare ad allentare tutte le tensioni muscolari, legamentose che si sono instaurate a seguito di questo bruxismo. Molto spesso è un lavoro che si fa in connessione con l'ognatologo, quindi il paziente o quando viene da me già c'è andato o magari ce lo mando io, va dall'ognatologo il quale gli dà un bite che evita il bruxare, soprattutto durante la notte, quindi evita che queste tensioni possano formarsi nuovamente e soprattutto dà un feedback al paziente, perché il bruxare è qualcosa di inconscio ovviamente, che si fa di notte ma molto spesso anche di giorno. Nel momento in cui noi nell'atto di andare a bruxare troviamo un qualcosa che ce lo impedisce, è come se avessimo in quel momento un feedback al nostro cervello, il quale dice: ma che ti bruxi a fare? Cioè, stai facendo qualcosa che non va. E allora noi cominciamo a correggere il nostro comportamento, ok? Quindi prima di tutto bisogna rivolgersi all'ognatologo, bisogna mettere il bite, ma il bite da solo non serve. Quante volte molte persone che hanno dei problemi a livello dell'articolazione o a livello di malocclusione vanno dall'ognatologo e si aspettano che il problema si risolva. Il problema non si risolve, il problema o comunque il portare il bite serve ad evitare
che si bruxi e quindi che si formino altre contrazioni, ma tutte quelle che si sono formate precedentemente si sono formate e quindi là bisogna andare a lavorare. Giustamente molti mi stanno dicendo adesso: "Ma le protesi dentarie, gli apparecchi ortodontici c'entrano?" Certo che c'entrano. Voi non potete immaginare quali forze si instaurino a livello della bocca e che poi possono portare dei problemi a questa articolazione, che a sua volta scaricano a livello dell'osso temporale. Quindi c'entrano e come. Quindi mi fa piacere che mi fate queste domande perché l'obiettivo di questa sera è proprio accendervi delle lampadine e il solo sentirvi dire: "Cavoli, ho portato un apparecchio ortodontico per tanti anni, cavoli, ho delle protesi dentario, vedi che magari può essere quello?" È proprio quello che desideravo questa sera, quindi sono molto contenta.